5, 4, 3, 2 1, via destra 3, più più, gira, non tagliare, non tagliare 80 sinistra 4, 2 tempi, stacca il colonnino sinistra 4, 2 tempi, stacca il colonnino 50 sinistra 5, per destra 5, 2 tempi 1, buono, fermo sinistra 5, per attenzione, sinistra 3, più più sfiora rail sinistra 3, più più sfiora rail 50, destra 4, 2 tempi, gira la seconda, gira la seconda sinistra 5, per destra 4, meno meno, gira 50 sinistra 5, sfiora sinistra 5, sfiora, per destra 4, meno meno destra 4, meno meno, per attenzione, sinistra 3, più più attenzione, sinistra 3, più più 50 destra 5, 50 sinistra 4, più, attenzione, sinistra 4, più per destra 5, 100 sinistra 3, più più, stacca il colonnino stai destro, sinistra 3, più più, apre sinistra 3, più più, apre per destra 4 per sinistra 5, 100 accendo destra, per attenzione, destra 2 attenzione, destra 2 gira, destra 2, gira, bravo gira, così 50 sinistra 4, più più, due tempi sinistra 4, più più, due tempi per destra 5, lunga lunga 100 attenzione, destra 5, tieni destra 5, tieni destra 5, tieni per sinistra 4, più più per 100, 100 sinistra 3, meno, lunga sinistra 3, meno lunga, sinistra 3, meno lunga per destra 4 per sinistra 5, tieni sinistra 5, tieni 100 arrai destra 4, arrai destra 4, più attenzione, destra 4, più destra 5 80 sinistra 5, per destra 5 sinistra 5, per destra 5 destra 4 meno meno lunga due tempi destra 4 meno meno lunga due tempi 150 attenzione destra 4 meno meno attenzione destra 4 meno stacca il rail destra 4 meno meno destra 4 meno meno e sinistra 5 per attenzione destra 3 meno destra 3 meno 100 al passo sinistra 3 meno sinistra 3 meno sinistra 3 meno sinistra 3 meno per destra 4 più 100 attenzione sinistra 3 per destra 4 e sinistra 3 meno sfiora per destra 5 200 a vista sinistra 4 più più attenzione sinistra 4 più più sinistra 4 più più e destra 5 50 attenzione destra 3 più destra 3 più e sinistra 3 meno sinistra 3 meno 200 destra 5 tieni destra 5 tieni 80 sinistra 4 attenzione sinistra 4 per destra 5 per destra 5 per attenzione destra 5 3 tempi lunga stai sinistro tieni 1,2 grande e 3 100 attenzione destra 3 meno stacca al palo stacca al palo stacca al palo sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno attenzione sinistra 3 meno meno 50 destra 3 più attenzione destra 3 più sinistra 3 più più attenzione sinistra 3 più più sinistra 3 più più 200 a vista stacca l'ultimo cartello destra 4 destra 4 stai sinistro destra 4 per sinistra 4 più tieni sinistra 4 più pieni, 80 destra 5, lungo a tempi, taglia vai attenzione qui, taglia vai, taglia vai 100, sinistra 4, ingresso a destra, Cicano sinistra 4, sinistra 4 e accenno sinistro, 100 attenzione a Colomino, sinistra 4 meno, sporca sporca questa Labbine, sinistra 4 meno, sporca 80, scivola, stacca il palo destra 4 meno meno, apri vai, destra 4 meno meno, apri vai 150 alle palle sinistra 2, sporca, sinistra 2, sporca sinistra 2, sporca 300 stacca il palo, dove c'è il segno rosso destra 4 meno meno, destra 4 meno meno destra 4 meno meno del sinistra 5, 80 tornante destro per sinistra 5, 50 attenzione, sinistra 3 più più addosso stai centrale, per attenzione, destra 3 e sinistra 3 meno meno, gira, sfiora e destra 4, tieni per sinistra 5, tieni per, destra 3 più più, tieni, sfiora, vai 150 questa è la mia sinistra 4, tieni, sfiora, muro, vai sinistra 4, tieni, sfiora, muro, vai tieni, tieni un attimo 150 sinistra 4, due tempi è sporca qui sinistra 4 meno due tempi, è sporca qui sinistra 4 meno due tempi, è sporca destra 2, destra 2, destra 2 destra, destra 2, giù, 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 giù sinistra 5, stai la corda 200 accenno destro per accenno sinistro 150, stacca all'ingresso stacca all'ingresso stacca all'ingresso stacca all'ingresso ingresso sinistro ingresso sinistro per tornante sinistro 1 tre la mano, via e via 250 ingresso destro ingresso destro per sinistra due tempi una e due destra 4 più più attenzione destra 4 più più per sinistra 4 gira vai sinistra 4 gira vai e destra 5 e destra 5 al palo 50 attenzione destra 3 destra 2 destra 2 guarda sto stupido con la luce per sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno e destra 4 30 sinistra 2 gira gira sinistra 2 gira gira sinistra 2 gira gira per destra 2 gira gira per sinistra 4 sfiora per destra 5 per sinistra 5 tre tempi chiude la terza tieni qui tieni un attimo qui al terzo tempo chiude per una destra 4 più più eccola qua e destra 3 più più eccola là 50 sinistra 4 eccola e sinistra 3 gira eccola là gira per destra 3 meno meno gira per sinistra 3 lunga lunga gira vai sinistra 3 lunga lunga gira vai nera c'è lo destro 80 sinistra 4 lunga lunga apre tieni tieni sinistra 4 lunga lunga per attenzione subito destra 3 più più attenzione destra 3 più più per sinistra 5 sfiora per destra 4 lunga lunga gira per sinistra 3 più più sinistra 3 più più sinistra 3 più più e destra 5 al cartello e destra 5 lunga ancora eccola là per attenzione sinistra 3 meno meno gira apre sinistra 3 meno meno gira apre destra 5 al cartello e sinistra 3 più più sinistra 3 più più 80 al cartello sinistra 5 tieni 80 attenzione stai sinistro destra 2 ritarda sul fondo destra 2 ritarda per sinistra 3 più più sinistra 3 più più 80 vai sinistra 5 tieni destra 5 tieni e a destra 5 tieni tanto mi dà paura lì dopo eh eh tranquillo è andata bene è andata bene è andata bene sì giollone eh eh sì spettacolare grazie a tutti grazie a tutti